Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli di oggi. Il sogno americano trasformato in un incubo per Gaetano Mirabella Costa, il siciliano di Fiumefreddo, si trova recluso ad Alligator Alcatraz in Florida. La preoccupazione in paese di chi lo conosce, mentre il suo legale denuncia violazione dei diritti umani. Un austriaco picchiato da un gruppo di palermitani, l'ennesimo episodio di violenza contro i turisti in città rafforza la preoccupazione che il fenomeno scoraggi l'afflusso di presenze. Federalberghi, in molti ignorano il problema sicurezza. La Sicilia nella morsa del grande caldo, temperatura in costante salita fino al picco di mercoledì, allerta rossa anche per il rischio incendi. In molte località attivato il centro operativo comunale per le emergenze. Crisi idrica in Sicilia, completato ma non ancora attivo il dissalatore di Porto Empedocle. Potrebbe salire il costo delle tariffe per l'acqua depurata. Goletta verde, resi noti i dati sulla qualità del mare in Sicilia. Molte le criticità rilevate dall'imbarcazione di Legambiente in diversi tratti della costa isolana. Spettacoli, talk show, personaggi e la musica di Ron hanno chiuso il Marittimo Italian Film Fest, la rassegna delle serate sotto le stelle sull'isola. Calcio, vince e convince il Palermo nella seconda amichevole in Valle d'Aosta. Finisce 5-1 contro una formazione svizzera. Molto soddisfatto il tecnico Inzaghi. Serie C, mentre il Catania riprende la preparazione a Norcia, sul fronte mercato la società valuta le prossime mosse. Al Siracusa arriva il nuovo direttore sportivo Antonello Laneri. Ancora ben trovati, ci sono anche 2 italiani nella rete della caccia ai migranti irregolari, fra loro un siciliano originario di Fiumefreddo nel Catanese. Fateci uscire da questo incubo, il suo grido. Lorena Dolci. Siamo in gabbia come dei polli, fateci uscire da questo incubo. In queste gabbie da Alligator Alcatraz in Florida, uno dei centri per immigrati irregolari voluti da Trump, c'è finito anche un siciliano, Gaetano Mirabella Costa, 45 anni. 10 anni fa ha lasciato Fiumefreddo per trovare lavoro e moglie negli Stati Uniti. Il sogno americano che si trasforma in incubo. Denunciato per violenze dall'ormai ex moglie e per detenzione di droga, finisce in carcere 6 mesi, per poi essere trasferito in questa struttura in attesa di espulsione. Tutto attorno paludi infestate da alligatori. Il suo appello al TG2: siamo 32 in cella, i bagni aperti, nessun colloquio con avvocato giudice, non so nemmeno che reato ho commesso. La madre Rosanna riferisce che l'hanno portato in catene mani e piedi. L'unica cosa positiva è che ha la possibilità di parlare al telefono. Fino a prima di partire per l'America, Gaetano Mirabella abitava qui in queste case alle mie spalle, in una frazione di Fiumefreddo, la frazione Liberto, dove ancora tutti lo conoscono. Penso che non è una cosa tanto normale. Lo conosco a Gaetano da una vita, abitava qua sotto, siamo stati vicini di casa da tanti anni. Dispiace, auguriamo che le istituzioni facciano qualcosa per poterlo almeno rientrare. Forse gli americani ci vanno pesante con queste cose. Non so, in Italia è tutto al contrario. Io sono stato professore di Gaetano, un bellissimo ricordo di Gaetano, un ragazzo in gamba, veramente determinato in quello che faceva e che fa, presuppongo. Lei cosa insegnava? Educazione fisica, e Gaetano era bravo, molto bravo. Il suo avvocato ha denunciato violazioni dei diritti umani e ha presentato appello. La Farnesina segue il suo caso e quello di un italo-argentino, Fernando Eduardo Artese, entrambi in attesa di rimpatrio. Mi sa ricogli presto. Ancora aggressioni ai turisti a Palermo, è toccato questa volta a una coppia di austriaci dei quali è stato picchiato un uomo da un gruppo di 3 palermitani. Episodi dunque su episodi, abbiamo sentito anche Federalberghi sulla preoccupazione eventuale che questo fatto possa in qualche modo allontanare il turismo dalla città. Marco Gullà. Una scia di violenza senza fine a Palermo e assalto ai turisti. L'ultimo episodio la scorsa notte. 2 austriaci, un giovane di 27 anni e ragazza di 29, sono stati aggrediti in via del Vespro, a 2 passi dall'ospedale policlinico. I 2 hanno raccontato agli agenti di polizia di essere stati avvicinati da 3 palermitani che gli hanno proposto l'acquisto di droga. Subito dopo i 3 si sarebbero scagliati contro il giovane picchiandolo. I 2 sono stati soccorsi dai sanitari del 118 e accompagnati in ospedale
ospedale. Qualche ora prima era toccato ad una coppia di statunitensi dove un giovane di 28 anni era stato colpito in volto con una mazza. E Federalberghi Palermo torna ad alzare la voce. La maggior parte dei turisti in città è ignara del problema sicurezza. Meno del 20% dei turisti è consapevole delle attuali criticità legate alla sicurezza urbana e questo dato è fornito per lo più da turisti italiani che si informano sui media e sulla stampa. Ancora una volta un richiamo alle istituzioni: dovete fare di più. Intanto si prova a tamponare l'emergenza in qualsiasi modo. Come operatori dell'accoglienza stiamo facendo uno sforzo immenso per tutelare l'immagine della nostra città, l'immagine turistica della nostra città. Non parliamo esplicitamente di insicurezza, non alimentiamo timori ai nostri ospiti, piuttosto modifichiamo i percorsi suggeriti classici, evitando di portarli in alcune aree e in fasce orarie nelle zone critiche, come i mercati storici e le aree soggette a movida sfrenata. E lo facciamo con discrezione, parlando di comfort e di vivibilità. Dopo il 19enne Antonio Russo è morto anche il secondo giovane coinvolto a Carini. Siamo nel Palermitano in un incidente stradale che si è verificato in Corso Italia. Giovanni Lococo, 22 anni, era stato trasportato la notte di venerdì in ospedale in gravissime condizioni. 2 a bordo di uno scooter erano finiti contro il marciapiede dopo aver perso il controllo del mezzo. Cambiamo decisamente argomento, ci occupiamo adesso della Sicilia nella morsa del grande caldo. Pensate che già nelle prime ore del mattino le temperature hanno superato i 35 gradi in diverse località. Il vero picco è previsto intorno a mercoledì, soprattutto sul versante orientale e nell'entroterra. Vediamo come affrontare queste giornate. Emanuela Corsi. La fiammata africana ha raggiunto la Sicilia. A Francofonte, nel Siracusano, alle 8:30 di questa mattina la temperatura era superiore ai 38 gradi. Ma il vero picco è previsto per domani, soprattutto sul versante orientale dell'isola. Catena Nuova, Ramacca, Paternò, che è quella un po' meno esposta dalla brezza che entra dal Golfo di Catania, sulle aree più interne del Siracusano e sull'Ennese il termometro potrebbe anche raggiungere valori vicini alla soglia dei 46 gradi. Allerta rossa anche per il rischio incendi nelle province di Catania, Caltanissetta, Enne e Messina. Alta l'attenzione delle amministrazioni comunali. In diversi comuni è stato attivato il COC, mentre i volontari della Croce Rossa hanno predisposto dei presidi nelle piazze per offrire supporto alla popolazione. Fondamentale in queste giornate, secondo l'ASP, seguire alcune semplici regole, rivolte soprattutto a bambini, anziani e persone fragili. È opportuno che le persone cosiddette fragili rimangono il più possibile a casa, con l'aria condizionata o qualora non ci fosse, ventilazione con ventilatori, tenendo l'abbigliamento molto leggero, e anche la dieta alimentare è importante. Ma quali sono i sintomi dei colpi di calore? Mal di testa, confusione mentale, sudorazione, può avere anche ipotensione marcata e talvolta il colpo di sole, che anche non bisogna sottovalutare, anche febbre. Per quanto riguarda il lavoro, è importante osservare anche l'ordinanza regionale che vieta le attività dalle 12:30 alle 16 per le categorie più esposte alle alte temperature. Una situazione che però sarà di breve durata. Nel fine settimana, dicono gli esperti, correnti occidentali riporteranno la colonnina di mercurio su valori tipici dell'estate mediterranea. La crisi idrica in Sicilia ha completato ma non ancora attivo il dissalatore di Porto Empedocle. Potrebbe comunque salire il costo delle tariffe per l'acqua depurata. Sentiamo Giusy Lazzara. Il dissalatore c'è, si trova a ridosso del centro abitato sulla spiaggia di Porto Empedocle, lo si vede a pochi metri dai bagnanti sul litorale. Le prove tecniche e i collaudi hanno dato esito positivo, si aspetta adesso l'avvio e l'erogazione nelle condotte. Nel frattempo la crisi idrica, che pesa sempre di più, si farà sentire ancora, soprattutto in agricoltura. Quando sarà a pieno regime il dissalatore produrrà 96 litri d'acqua al secondo, il costo di gestione sarà di 1 milione al mese. Per ora sarà la regione che se ne farà
carico per 2 anni, stanziando alla fine 24 milioni di euro. Resta da capire quanto potrebbero essere aumentate le tariffe per l'acqua depurata. Attualmente il costo è più dove ce n'è meno, nelle province di Caltanissetta, Agrigento e Enna. Nel frattempo si allungano i tempi di messa in funzione per gli altri 2 dissalatori, a Gela e Trapani. Da qui dovrebbe arrivare acqua anche per alcuni comuni della provincia di Agrigento. Resta aperto il nodo Invasi, che per mancanza di ristrutturazione restano mezzi vuoti con l'acqua che si disperde. Allarme al Tribunale di Trapani, dove verranno a mancare ben 9 magistrati nei prossimi mesi. Per il presidente Alessandra Camassa sarebbe opportuno che non ci fossero tempi morti tra i trasferimenti e i nuovi arrivi. Sentiamo Laura Spanò. 9 giudici in meno rispetto all'attuale organico di 24 togati è quanto avverrà da settembre a dicembre prossimo al Tribunale di Trapani. A lanciare l'allarme il presidente del Tribunale Alessandra Camassa. In pratica mancheranno 7 giudici al penale e 2 al civile, questo dopo il trasferimento degli ultimi 2 magistrati. È una situazione che si ripete in molti tribunali periferici dove il turnover è costante, ma questa è la provincia dove, come ha sottolineato solo pochi giorni fa il presidente della Commissione regionale antimafia Antonello Cracolici nel corso delle audizioni in prefettura, Cosa Nostra resiste e persiste a prescindere dalla fine di Matteo Messina Denaro. Diventa così di vitale importanza la copertura degli organici giudiziari. Il presidente Camassa ha evidenziato che ciò che deve essere evitato, ma che ancora non si è riusciti a fare, è assicurare che non vi siano tempi morti tra la partenza dei giudici in trasferimento e l'arrivo dei nuovi. Nei mesi scorsi a porre il problema sulla mancanza di magistrati sia nel Tribunale che nella Procura era stato il Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Trapani, che ad aprile aveva proclamato lo stato di agitazione. I dati evidenziati dal COA trapanese, contenuti in una delibera inviata anche al Presidente della Repubblica, al Ministro della Giustizia e al CSM, erano chiari. Nel Tribunale di Trapani si registra una scopertura del 24%, in Procura manca il 65% delle unità. Lascia il carcere, va ai domiciliari l'ex vice sindaco di Alcamo Pasquale Perricone, su decisione del Tribunale di Trapani che ha accolto l'istanza dei suoi legali. Perricone era recluso nel carcere Pagliarelli da quando è rimasto coinvolto nell'operazione antimafia condotta dalla DDE, accusato di voto di scambio politico-mafioso, vicenda che vede, lo ricordiamo, imputato per lo stesso reato l'ex senatore Nino Papania, anche lui da qualche settimana posto ai domiciliari dopo analoga detenzione in carcere. Adesso andiamo a Catania, vi presentiamo Roberto. Roberto fa il giardiniere volontario, vive da senza tetto, da quasi 20 anni si occupa di mantenere pulita e ordinata una piazza a Catania. Lo conosciamo con Tonino De Mana. A mani nude a rimuovere le erbacce, da solo, anzi no, con l'inseparabile Zanna, che nel frattempo si divora un osso. Lui è Roberto, originario di Acireale, 58 anni, 19, stabilmente vissuti a Largo Podgora, in pieno centro a Catania. Oggi ha iniziato di buon mattino. L'obiettivo, rendere accogliente questa piazzetta ed evitare che le erbe infestanti abbiano il sopravvento sulle piante. Ogni tanto si ferma, il caldo si fa sentire, poi di nuovo a capo chino, ma senza perdere di vista Zanna. E ora sta mangiando l'osso perché la mattina ha sentito questo camion con l'osso e lei si mangia l'osso. Lei si mangia l'osso e io mi faccio la pezzetta bella pulita. Ma tu immagina che questo filmato lo dovesse vedere il sindaco di Catania? Ma non ci credo. Poi se il sindaco vede questo filmato, il mio desiderio è avere un posto di lavoro in campagna, anche se vivo in strada, non mi interessa, importante che ho un posto di lavoro. Dorme in tenda Roberto, rifiuta il dormitorio ed il perché è subito spiegato. Io vado a dormire per un letto e poi lascio a dormire il mio cane nella strada? No, noi siamo 2 calamite, camminiamo insieme, mangiamo insieme e lei mi fa ridere e mi fa stare bene. È il beniamino di Largo Podgora, chi porta vestiti, chi porta da mangiare per lui e per Zanna. Adesso abbandonato, ben venga se questo signore si occupa a togliere tutta questa porcheria che c'è. Per me mi va benissimo. Intorno alle 10:30 ecco arrivare un furgone di Catania Multiservizi e qui per raccogliere l'erba sfalciata e lasciata ordinatamente sull'aiuola. Ora il lavoro di Roberto può dirsi compiuto insieme alla sua buona azione.
Tappa in Sicilia, a Porto Empedocle, per Goletta Verde, l'imbarcazione di Legambiente che monitora la qualità del mare italiano. I dati evidenziano però purtroppo delle criticità lungo diversi tratti della costa isolana. Davide Sardo. Il mare siciliano continua a lanciare segnali preoccupanti. A rilevarlo è Goletta Verde, l'imbarcazione di Legambiente impegnata nel monitoraggio della qualità delle acque lungo le coste italiane. Nel corso della tappa di Agrigento sono stati presentati dati relativi ai prelevi effettuati tra la fine di giugno e i primi di luglio. In tutto sono stati campionati 25 punti, 16 in mare aperto e 9 in prossimità di scarichi, foci di fiumi o torrenti. Il risultato? Il 44% dei campioni è risultato oltre i limiti di legge, solo 14 sono risultati nella norma, mentre 11 hanno evidenziato problemi legati alla scarsa depurazione, 2 classificati come inquinati e ben 9 come fortemente inquinati. Nella costa trapanese abbiamo sui 4 punti prelevati 3 addirittura risultano inquinati e 2 fortemente inquinati, quindi insomma c'è la necessità su quell'area di intervenire in maniera molto più efficace, ma il dato che noi vogliamo anche rilevare è che c'è la necessità di dare maggiori informazioni ai cittadini sullo stato di balneazione. Nelle foci, nell'80% delle foci che abbiamo attenzionato non c'erano cartelli di divieto di balneazione. Un bilancio che conferma quanto sia urgente investire in sistemi di depurazione efficaci e nella tutela dell'ambiente marino, risorsa preziosa per la salute, l'ecosistema e l'economia dell'isola. La Goletta Verde riprende il suo viaggio, ma il messaggio resta: il mare siciliano va protetto, oggi più che mai. E adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torneremo tra poco per mostrarvi le belle immagini di 3 tartarughe caretta caretta che sono state liberate nel mare di Favignana. A tra poco. Siamo tornati in studio e adesso le immagini di 3 tartarughe caretta caretta che sono state liberate nel mare di Favignana dopo essere state salvate dai carabinieri e curate dai veterinari, il servizio di Orazio Longo. Erano state salvate dai carabinieri nel tratto di mare tra Marettimo e Favignana lo scorso giugno. Eccole le tartarughe mentre vengono spinte verso il mare, salutate dai tanti turisti accorsi per assistere all'evento, riprese sott'acqua mentre si riadattano al loro mondo. Si tratta di 3 esemplari di tartaruga della specie protetta caretta caretta, trovate in evidente stato di difficoltà perché incapaci di immergersi per la verosimile ingestione di plastica. Erano state salvate dai militari del battello 405 di stanza nell'isola maggiore delle Egadi e affidate alle cure del personale veterinario specializzato dell'area marina protetta. Applicato un ciclo di cure naturali presso il centro provinciale di recupero per tartarughe marine che ha consentito l'espulsione delle plastiche ingerite riportandole in piena salute. Alla liberazione avvenuta a Favignana a Punta Sottile hanno partecipato i carabinieri forestali del centro anticrimine Natura di Palermo, distaccamento CITES di Trapani, il personale dell'area marina protetta e i carabinieri della stazione di Favignana. Emozionati i tanti turisti che hanno assistito alla liberazione. Allo spettacolo adesso, grande finale per l'evento estivo Marettimo Italian Film Fest, spettacoli, talk show e la grande musica di Ron per chiudere questa rassegna. Giusy Lazzara. Proiezioni, spettacoli e talk show per l'evento estivo di Marettimo Italian Film Fest che ha chiuso in bellezza con la musica di Ron. Vorrei incontrarti fra 100 anni. Tu pensa al mondo fra 100 anni. Ritroverò i tuoi occhi neri tra milioni di occhi neri. Saranno belli più di ieri. 6 giorni intensi sull'isola che esce dal silenzio dei mesi invernali e si anima di turisti e volti noti dello spettacolo. I festival più piccoli hanno un sapore più intimo, quasi familiare, le persone vengono a vederli stando già sul posto, magari non vengono apposta e c'è un po' l'atmosfera dell'arena di una volta, è molto bello. Marettimo vive anche l'ebbrezza di diventare un set cinematografico con riprese subacquee dello straordinario fondale. Presentato in anteprima il film Afrodite. Parte da un argomento che è legato alla mafia ed è un fatto realmente accaduto per andare a raccontare una storia intima di libertà fra 2 donne.
e quindi l'hanno definito un thriller romance. Nella serata conclusiva Pierluigi Diaco ha consegnato i premi Stella Maris, Claudia Gerini, Vanessa Gravina, Massimiliano Gallo, Matteo Martari e Antonio Catania. E si programma e si pensa già all'anno prossimo per accendere l'attenzione sull'isola, patrimonio naturalistico d'eccezione siciliano. Come se fosse una stazione. Ci fermiamo ancora e poi il calcio. Siamo al calcio, vince e convince il Palermo in una nuova amichevole finita 5-1 contro una formazione svizzera con la soddisfazione di mister Inzaghi. Sentiamo Marco Gullà. La crescita passa anche dalle amichevoli. Buona la seconda per il Palermo che dopo i 9 gol rifilati alla rappresentativa della Valle d'Aosta, ieri ha sconfitto con il punteggio di 5-1 il Paradiso, squadra della terza divisione svizzera, in cui uno degli azionisti è l'ex rossazzurro Maxi Lopez. Un test sicuramente più attendibile rispetto al primo. Pippo Inzaghi ha schierato 2 formazioni diverse e i passi di crescita, seppur graduali, sono già visibili. Il Palermo l'ha sbloccata subito con Ceccaroni, poi 2-0 di Ledo Aron, tra i migliori. Nella ripresa segna la formazione svizzera, ma il Palermo non si ferma e segna con Di Francesco, Corona e nel finale il sigillo di Brunori. Una partita tosta, però grandi miglioramenti come era normale che sia, le gambe un po' appesantite, però grande volontà, grande impegno. Mi sono piaciuti tutti, abbiamo fatto anche secondo me ottime cose con la palla, anche se chiaramente non abbiamo velocità, però cercano di fare tutto quello che proviamo, anche le pressioni. No, sono molto soddisfatto anche perché la partita era tosta. Mercato, Palumbo dopo le visite mediche si aggregherà ai suoi nuovi compagni. L'altro colpo che i rosanero sperano di chiudere è Bani, difensore del Genoa, ma qui la situazione è più complicata a causa delle resistenze del club ligure. Il difensore spinge per il trasferimento al Palermo, i liguri propongono il rinnovo e non abbassano le pretese rispetto agli oltre 2 milioni di euro richiesti in partenza. Alla Serie C adesso sono ripresi gli allenamenti per il Catania a Norcia, peraltro anche in vista della prima uscita appunto dei rossazzurri. Intanto a Trapani il presidente Antonini potrebbe regalare altri 2 colpi sul mercato. Francesco Triolo. È una giornata di lavoro duro, quello di oggi per il Catania nel ritiro di Norcia. La squadra ha ripreso gli allenamenti con una doppia seduta, la prima della seconda settimana di lavoro. Si pensa al campo, ai stand-by c'è tutto il resto, a cominciare dal mercato, anche perché questi per il direttore sportivo Ivano Pastore e il tecnico Mimmo Toscano sono anche giorni di valutazione. Si guarda cosa c'è in casa prima di tutto e poi magari si decide dove intervenire. Esclusi quelli a cui è già stato comunicato che non fanno parte del progetto di Toscano, c'è qualcuno del gruppo che potrebbe ritagliarsi uno spazio importante. È il caso di Cicerelli, lo scorso anno alla Ternana, che poi non ha effettuato il riscatto e quindi è tornata alla base una pedina che si sta rivelando potrebbe essere più utile che mai nella prossima stagione. Pastore e Toscano lo stanno osservando molto da vicino e lui sembra convincere l'area tecnica del Catania. Questa dovrebbe essere anche la settimana della prima uscita dei rossazzurri, ma non è detto che sia mercoledì contro i dilettanti del Trodica. Il programma infatti potrebbe subire qualche variazione. Anche il Trapani fatica, lo fa nel ritiro di Troina, dove i Granata stanno preparando la prossima stagione, in cui partiranno con una penalizzazione di 8 punti. La rosa è stata praticamente rivoluzionata, con 15 arrivi, gli ultimi Canotto, un ritorno e l'attaccante ormai ex Torres Fischnaller. I 2 sono in ritiro da sabato, ma il presidente Antonini potrebbe ancora regalare almeno un paio di colpi sul mercato. Antonello Laneri è il nuovo direttore sportivo del Siracusa Calcio. Oggi la conferenza stampa. Sentiamo Francesco Aloi. Possiamo dire Abemus direttore sportivo, l'ufficialità è arrivata. Oggi abbiamo avuto la fumata verde, perché la fumata bianca a Roma per il Papa, blu quando abbiamo vinto il campionato, azzurra e oggi verde perché il colore poi insomma di Siracusa e Santa Lucia. Era nell'aria già da giorni, ora è ufficiale. Antonello Laneri è il nuovo direttore sportivo del Siracusa Calcio. Per lui è un ritorno in azzurro.
È circa un mese che lavoriamo insieme quotidianamente, quindi credo che abbiamo fatto la scelta migliore per poter portare avanti il nostro progetto di calcio a Siracusa. Un progetto pluriennale che in 5 anni potrebbe portare il Siracusa alla promozione in Serie B. Intanto da neopromosso piedi per terra, ma tanta voglia di fare bene. L'obiettivo minimo è mantenere la categoria per poter portare avanti il nostro progetto, perché fare sali e scendi non è nelle nostre corde, nel nostro modello sportivo. In settimana inizierà il ritiro a Canicattini Bagni. In questi giorni mister Turati ha preferito far provare ai giocatori il nuovo terreno del De Simone. Intanto continua la campagna acquisti e già dalle prossime ore saranno ufficializzati nuovi nomi. Abbiamo prima preferito procedere con i rinnovi, inserire qualche giovane e in settimana iniziamo a fare poi mercato, però ricordo che il mix sarà sempre tra giovani, rinnovi e giocatori di categoria. Nel frattempo al De Simone si lavora per potenziare l'illuminazione delle torri faro. Tra settembre e ottobre dovrebbero arrivare i seggiolini. E per tutti gli approfondimenti sulle tematiche trattate nell'ultima parte del nostro telegiornale vi lascio come ogni lunedì al nostro Sicilia 24 Focus Calcio con la conduzione di Angelo Gagliano. Il telegiornale tornerà alle 19. A tutti buon pomeriggio.